Questa sera che prevede ancora tre veicoli in pista ma non saranno uno di fronte all'altro Bensì uno di fianco all'altro, signori a voi, l'apertura alare Sembrano tre cazzo bombardieri in perfetta virata Let's go Tutte le volte che vedo questo numero mi viene in mente quel film Top Gun Dove c'erano gli aerei che viravano insieme Ciò che loro lo facciamo lì in cielo e noi in terra sarà più difficile, più facile Ma stasera quando sento Tom e poi vi faccio...